ciao a tutti amici bentornati su radio or not siamo qui oggi con il nostro compagno di avventure nevas e oggi andiamo in questo ospedale perché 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 e dobbiamo intervenire aspetta un attimo si che delle in senso letterale avanziamo andiamo da qua dietro si signor che sarebbe dietro non è nessuno nessuno no! finto ho che sembra le scale sopra andiamo a pulire prima sto piano l'altra dovrebbe essere all'androne della scuola avanziamo da qua no, no! non ho finito cittadino cittadino attunchiamo un attimo un attimo un attimo un attimo un attimo non puoi aspettate attimo non è abbastanza stretta non sono Eccola la bomba Aspetta Chi è? Atterra, atterra Biblioteo E disinneschi la bomba? Tanti di bomba Disinnesco Andando mangio Peste Oh zitti Ma chi è? Oh Esandando Perfetto Un attimo Andiamo dalla porta Intanto sicuramente questa ricollega l'altra stanza Sì Perfetto Ci andiamo Come si fa a attivare la telecamera? Come si fa a attivare la telecamera? Come si fa a attivare la telecamera? Ok Ok qua si esce Ecco chi tu io Non vedo nessuno Anche me Andando a spiare la telecamera? Andando a spiare la telecamera? Tu sei a destra e a sinistra? Ok qua è pulito Ci stavamo prima Dobbiamo restare la ragazza Contrano più in qua Via a me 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 Ok Con me è qua c'è qualcuno Roger Trailer inbounded Ecco A destra Coprimi Sto qui Eh ma Mi ha avviato Oddio non mi ha preso Ha aperto la porta Il camico Entra da dentro LSPD Hands up Atta solo LSPD Police Hands in the air Hands up Show it We need to talk Suspect down Question time But what the government did to go We have to do this Copy Clean house We'll take them out Civilian ready to go You gotta get me out of here Steve to talk Stevie is ready Talk to entry team Copy Ok Avanza Put your hands up now System Mojit Ok Need burn Talk to entry team Roger entry team Great point Minigon jump Oh Oh S'era sdraiato Ma s'era sdraiato Ma s'era sdraiato I have to do this LSPD Down now Hands in the air This is Huck Get down and put your hand up I have to do this I have to do this I have to do this Vai Vai A sinistra LSPD I want you to get down slowly Oh Oh S'era sdraiato S'era sdraiato Vai Vai Poli S'era sdraiato S'era sdraiato Talk to element Vattima Great work Keep it up Get down now LSPD Cooperate And you will be fine Ok S'era sdraiato Civilian Cod Ah Habu Messi Messi Musuna Va Il passaggio Fing to hand Da dove va la vana Ok qua ci stanno morti Ti amandava Perché si è belle scava Ok ci siamo a stare Ho fatto io questo Oh Quanta vita di Cioè Hai Dove è andato Sta fai giro Preso Ah A posto Ecco E' questo Perfetto 2 hours later Spure dentro gli scavuzzi Abbiamo controllato E non c'era Sdraiato Sdraiato Poi si sblocavano Poi si sblocavano Mi la cap Ma Ma NUTA Sdraiato Non ti sparo Perché sono gentile Va bene Sdraiato Ma Quanto abbiamo fatto ah vabbè walk